questo. Che trattamento superficiale? Qua non c'è scritto niente, non si farà niente. Questo qui, le tabelle generali delle tolleranze, quelle che ho fatto vedere stamattina. Questo è il peso del pezzo, pesa 0,21 kg, 2 etti, via. Noi diciamo che questo è 2 ettogrammi, 0 kg, 2 ettogrammi e 1 decagrammo. Sono 2 etti, via. Poi questo è il modo di vedere il pezzo. Se il pezzo è visto così, è in vista come questo, si chiama in vista europea. Se questo rotondo è di qua e questo è il cono è di là, si vede da così, invece di fare così, si fa così. È in vista inglese o americana. Questo è il numero del disegno, l'esponente di modifica, se ci sono delle modifiche. Poi Carciglio si chiama. Carciglio si chiama questa parte. Cartiglio. Cartiglio. La parte che descrive le cose, questo è un po' poco, ma ce n'è che Perfetto. poi magari ci faccio vedere altri.